Sìm, sala, bim, abracadabra! Accidenti! Sesamo, su! Sìm, sìm, sìm! Bim, bum, bam! Aiutiamola! Stai scherzando? Ti ha quasi arrostito! Sì, ma ce l'aveva con te! Ecco! Grazie! Grazie! Di nulla! Ti è andata bene che Hunter fosse qui? So badare a me stessa! Oh, come no! Vuoi che te lo dimostri? Hai la magia scarica? Che ne dici se ti do una mano? Di te mi occuperò dopo Ehi, perché l'hai fatta scappare?